Ciao hackerine e hackerini! Negli ultimi anni ne abbiamo visti di ogni tipo: attacchi ai siti del Ministero degli Esteri, agli aeroporti, a ospedali, comuni italiani, e la gente urlava: è un DOS, è un DDoS. E tu lì a pensare: un che? Un Pokémon? E invece no, è un attacco che non ti ruba i dati, ma ti butta giù tutto, come se una folla invisibile di clienti impazziti entrasse nella tua pizzeria e ordinasse 300 pizze al secondo. Il pizzaiolo si licenzia, la pizzeria chiude e tu resti senza pizza. Cosa molto triste, devo dire. Quindi oggi vediamo cosa sono i DOS e i DDoS, come funzionano e come si può sopravvivere. Ma aspetta, facciamo un passo indietro. Ogni dispositivo connesso ad internet, il tuo telefono, computer, anche la tua TV super smart che nessuno sa usare, ha un indirizzo IP, che è un identificativo, come una targa per riconoscerlo online. Quando apri il sito, tipo YouTube per vedere gattini o il nuovo video di Cinnamon Sec, il tuo dispositivo manda una richiesta ad un server, cioè ad un altro computer, ma più grosso e da qualche parte nel mondo. Lui riceve la richiesta e ti risponde: ecco il sito, prego. Praticamente è come al bar. Tu ordini un caffè, il barista lo prepara e tu lo bevi felice. Facile, no? Ovviamente un po' più complesso. Infatti, se vuoi capire meglio come funziona il web con tutto sto giro di richieste, server e IP, ho fatto un video apposta. Dacci un'occhiata. Ma ora arriva lui, il DOS, ovvero Denial of Service, la negazione del servizio. In pratica quel sito dei gattini non risponde più alle tue richieste. Immagina una persona sola, super fastidiosa, che si presenta al bar e inizia a ordinare 500 caffè al minuto. Il barista cerca di stargli dietro, ma dopo un po', boom, non riesce più a fare caffè. Ecco, il DOS è questo: un solo computer da qualche parte nel mondo inonda un server con così tante richieste che quello non ce la fa più e crolla. Ma attenzione, ora arriva il cugino palestrato del DOS, il DDoS, Distributed Denial of Service. Qui non c'è solo un cliente pazzo, ci sono migliaia di clienti da tutto il mondo, coordinati e sincronizzati, tutti a ordinare caffè come se non ci fosse un domani. Un caffè! Anche a me, io 1000. Oh, facciamo 2000. Il povero barista, cioè il server, si trova davanti ad una folla indemoniata e non riesce più a servire nessuno. Questi clienti impazziti sono in realtà dispositivi infettati comandati a distanza da un hackerino e insieme formano la famigerata botnet, che appunto non è altro che una rete di questi dispositivi che si muovono come zombie, cioè fanno esattamente quello che gli dice il loro padrone. Non pensano, non chiedono perché. Obbediscono, punto. Tutto questo avviene grazie al famoso C2, Command and Control, che detta molto semplice è tipo il quartier generale del male, ovvero il server da cui l'hackerino manda gli ordini e con cui la botnet comunica. Praticamente funziona così: l'hackerino conosce l'indirizzo IP del server che vuole attaccare e dice alla sua botnet di zombie digitali: ragazzi, tutti lì, ora bombardatelo di richieste. I dispositivi infetti obbediscono e iniziano a mandare migliaia di richieste al secondo, tutte insieme. E il povero server, che in fondo vuole solo fare il suo lavoro onestamente, prova a rispondere a tutti: sì, arrivo, ecco il sito, un secondo, ma ad un certo punto non ce la fa più e collassa e si blocca e quindi ovviamente non risponde più a nessuno. E no, non succede solo nei film americani, anche in Italia succede. Nel dicembre 2024 un gruppo filorusso, No Name 057, attacca ministeri, aeroporti e enti pubblici, tutto offline. E poi di nuovo nel febbraio 2025, sempre lo stesso gruppo filorusso colpisce ministeri, comuni, sanità pubblica. Ma chi sono questi No Name 057? Sono un gruppo nato su Telegram nel 2022. Hanno lanciato un progetto chiamato DDoS-SIA, con cui reclutano volontari da tutto il mondo per lanciare attacchi DDoS. Sul loro canale principale c'erano oltre 45.000 iscritti e quello del progetto DDoS-SIA ne aveva più di 10.000. Praticamente davano istruzioni dettagliate per chi voleva partecipare e poi pagavano pure in criptovaluta quelli che partecipavano attivamente. Capito? C'erano persone che si facevano pagare per scaricare un programma malevolo che trasformava il loro dispositivo in un soldatino obbediente della botnet. E la cosa incredibile è che lo facevano in modo volontario, proprio perché venivano pagati. Assurdo, no? Un po' come dire: cosa fai nel tempo libero? Aiuto a buttare giù i siti web dei ministeri, così, per hobby. Ma c'è anche una buona notizia recente. Con l'operazione Eastwood, sì, nome da film, ma è tutto vero, coordinata dalle autorità giudiziarie e di polizia di 13 paesi, tra cui Italia, Germania, Spagna, Francia e Stati Uniti, è stata neutralizzata la rete di No Name 057, sequestrando server e identificando complici. Ora ti starai chiedendo: ma perché fanno tutto questo? Cioè, davvero c'è gente che passa la domenica a mandare giù siti? Sì, ed ecco perché. Il primo motivo potrebbe essere l'attivismo, praticamente per protestare contro governi o aziende, a volte per cause politiche, altre volte legato a veri e propri conflitti internazionali. Oppure per ricatti, qua entrano in gioco i ransomware, che ti dicono: se non paghi ti cifriamo tutto. E
ti buttiamo giù il sito. Se ti interessa ho fatto un video anche sui ransomware, vai a recuperarlo. E poi un'altra motivazione è la noia profonda, tipo ragazzini o ragazzine con troppo tempo libero e troppe Red Bull, che vogliono sentirsi super hackerini. Ma lo so che ora starei pensando. E vabbè, il sito sarà giù per un'ora, capita dai. No, capita, ma fa danni veri. Perdite di milioni di euro per interruzioni di servizi online, clienti che se ne vanno per sfiducia. E se parliamo di sanità, giustizia e enti pubblici, stiamo parlando di interruzioni di servizi essenziali. Non è più solo un problema tecnico, ma è un problema per tutti. Ma quindi, come si batte un attacco di DOS? Non è una passeggiata nel parco, ma qualcosa si può fare. Le aziende più grosse si attrezzano con sistemi di difesa che filtrano e bloccano le richieste sospette. Tipo, se uno chiede un caffè con il sale, c'è qualcosa che non va e la sua richiesta viene bloccata sul nascere. Oppure mettono dei limiti a quante richieste si possono fare. Per esempio, nella tua caffetteria imposti una regola: massimo 10 caffè al secondo per ogni cliente. Se uno prova ad ordinarne 200 in un colpo solo, frena cowboy, lo blocchi e lo fai aspettare. Ed inoltre vengono usati piani di continuità. Se un sistema viene buttato giù, ne parte un altro al volo, senza che tu nemmeno te ne accorga. Immagina di avere due barristi. Uno si accascia per lo stress da caffè, subito arriva il secondo, pronto a preparare caffè ai clienti. Il sito resta online, i clienti continuano ad essere serviti e l'hackerino si prende una bella delusione. In fondo, se un gruppo di clienti impazziti riesce a far chiudere la tua caffetteria digitale, forse è il caso di ripensare a come la proteggiamo, perché la vera sfida non è solo capire cosa sono i DDoS, ma fare in modo che non ci colpiscano mai. Se ti è piaciuto il video lascia un like e iscriviti al canale per altri contenuti sul magico mondo della cybersecurity. Ciao, alla prossima!